buongiorno buonasera buon pomeriggio a tutti gli amici dello zoo di football oggi lunedì aggiornamento del oggi lunedì che cazzo sto a dire aggiornamento del lunedì vediamo che minchia sta po di monete cazzi e mazzi ho fatto qualcosa ieri dopo ho continuato a giocare a rigiocare la divisione 4 ragazze ma essendo scarso si riparte dalla niente qui viene aggiunto altre minchiate qui ma tanto a me non mi interessa nulla ragazzo sincero non le gioco andiamo qui ecco qua lista giocatori speciali hanno messo la ligua c'è ancora l'italia a worldwide e in costa e in costa english italians professe cieli che è morta città che hanno raggiunto questo mamma mi vale a me c'è qualcuno che le gira ragazze madonna mia niente uno per squadra deve essere giusto almeno così sembra ti devo aggirare le girasse ok ciao potese non c'è più niente e non c'è più niente da fare e l'immortalci tua e oggi voglio cambiare oggi si cambia registro ragazzi quindi io faccio così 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 ma giusto per cambiare ragazzi così così voglio cambiare di un gol e poi gli altri ho vinto di un modo balordo di un gol e poi gli altri ho vinto non so che altro portati facciamo ogni video una partita ragazzi che da domani per tre giorni non posso registrare non posso registrare quindi accontentati di piccoli video brevi intensi o cazzo che è successo in casa per la prima volta ma si lasciamo così da argentina turchia o batman a c luca bene A E I O U Ipsilon Parapa Volevo riproporre il contropiede veloce ragazzi Mi sta girando così Volevo riproporre il contropiede No ho sbagliato Ho sbagliato Voila Vabbè Vediamo funzioni in cross di Maradona No peccato Spizzicile mano a co Oh Oh Sta solo quello Io e cross Siamo una Oh la madonna Siamo una cosa proprio diversa Palladona è sempre solo E vabbè Non batte Maradona Brumeniche Può cercare il taglio a mezzo C'è messi Bruno Fernandes Ah Vabbè Ma vabbè Che pale però raga Non c'è che dire Il portiere è rimasto lucido E ha reggito bene E il quarto calcio d'arco Si apprestano a bande Il numero è questa statistica Sugli avversari Il numero Grazie Perché non ce la battiste tutta là Vabbè E vabbè Tutti i cross devo fare Niente Madonna mia Sì Ma se l'imbucata L'usciva Ma se l'imbucata fu L'usciva E che No raga E Ma No raga No raga No raga E lo devo fare un cazzo di gol Vaffanculo vai Fanno del gioco del cross E mi adego pure io No Bocca a me che faccio questi passaggi Porca puttina No No Ha fatto un tiro in boccos Ma guarda che faria fischia Mannaggia Vabbè Sto muovendo la barriera Non si muove Incredibile Beh Beh Oh Oh Che cazzo ha fatto qua Madonna E che cazzo Passano tutti davanti Mi la boh Ma vabbè Vado che c'ho feccato di tirare così Vabbè Qua non voglio dire No vabbè Oh Madonna Mi raga Ma le sta prendendo tutte Per la porca E va Cristo santo Porca sozza Mi che l'ho massacrato Toe Cazzo Cazzo no no joke un gioco ma che sta facendo ma che minchia sta facendo non mi fai di seconda ma andiamo a fare in culo un gioco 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 storia da no ma miss letterale bombo stasqua buona così possiamo vedere che fa si è fermato non ho capito che sta facendo fuori il cuore ma è qui sbagliato io qua di nuovo ma è qua sbagliato io no ma ma la dottima ma la dottima bocca batman questa bocca sul secondo palo ammazza us entrava dentro questo acquitt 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 non acquitt dai dai lo z ma dai su qui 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 tutti in casa la quarta divisione e vabbè qui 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 quattro quando cazzo è qui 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 non troviamo avversario lo sapevo qui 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 Cosa? Cosa di stuarts? Minchia, questo come sta? Ah, puoi leggere, sta bene, perché stanno tutti bene. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Vediamo se è bello. Alla prossima. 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 vogliono fare un cross alla chitta è morto non me l'ha fatta e anche questo ma facciamo io un tiro un gol e mo si prende tutto il tempo dai cazzo no Nico ho sbagliato non riesco a prendo gomma deve scegliere che strategia adottare continuare a sfuggere e cercare un altro gol oppure aspettare l'avversario e puntare con chi viene di sicuro non possono pensare solo a difendersi sarebbe troppo rischioso a lontana era un tentativo imprensabile non ha trovato l'uomo l'avrebbero dovuto capire che il diritto si passava mancava proprio spazio è pronto a metterla in mezzo vediamo se riuscirà a pescare un compagno non perdono tempo spingono subito verso la metà capa avversaria da una parte all'altra del campo di certo non ci si annoia l'ho visto partire che fa non gliela dare il palonetto devo fare che cazzo ho fatto maledetta me e dai cazzo e dai devo prendere gol Konami da buon essere da lì face l'articolo si va a vedere per ricevere il Brasile riconquista subito la sfera riceve la palla prova ad andare non deve andare non deve andare non deve andare non deve andare in azione di investito dal portiere non bisogna dare estremo difensore mi si è fatto sperare alla pronta per il secondo calcio ancora nessuno per il rivale grazie grazie no vince duello la sua acqua bella mercura No Ma non so perché sei stanco o meno No E' un passaggio quantomeno rispondibile Cerca uno lato avanti Va distruta Procafalle in modo magistrale Marco alza la testa La ricerca di un compagno avanti Questa mamma Prova a dar la proposta nello spazio Devono pareggiare E fanno bene a prendersi qualche rischio Ma dove cazzo la dai La murta da mamma No Madonna mi sto sbagliando Passaggio elementare Ecco Beh così merda proprio Grazie a tutti Grazie. Grazie. Oh, cacapino. No. Ma che cazzo ne è via? Vede lo scatto e cerca la profondità. Vabbè. Madonna, mi scorza e tutta tra sul codo. Scorza e tutta. E non alla fine prendere gol, invece sì, invece sì. Non c'è più tempo, finisce qui. Le due squadre, il gruppo ha sentito il risultato. Nessuno ha trovato il lampo decisivo. Credo che ci possa essere comunque soddisfazione. Vabbè, mezzi di merda e di connessione di merda. Vaffanculo.